Tutte ferite di battaglia Il dolore non è ciò che dici Ma è quello che taci Va a caccia? Un cinghiale, credevo di averlo preso sopra l'occhio Ma ho sottovalutato il mio avversario Un errore stupido, di inesperienza Un cinghiale non è un avversario Così come lei non è un ospite, maresciallo Questo è un piccolo paese E uno come lei non passa di certo inosservato E a me piace sempre sapere chi viene in casa mia Soprattutto se è senza invito Lei è il proprietario? Sono il conto Arduino Ho letto, non ricordo dove Com'è che la chiamano? La belva? La bestia Già Le piace picchiare la gente? No Comunque quello che ha letto è roba passata La colpa fa parte del passato La rabbia La lussuria Quelle guardano al futuro Irina Yerbis La conosci? È mai stata ospite? Passano così tante persone da qui Non è un paese piccolo Ha telefonato qui due volte nei giorni prima di scomparire In casa sua ho trovato una boccetta di saponi col vostro logo Non capisco perché alla gente piace fregare quelle boccette Forse perché li fa sentire dei ladri Eppure hanno pagato per essere qui È un souvenir Lo devono prendere Ho visto tante telecamere Non si può mai stare tranquilli Non trovo A qualcosa in contrario si dò un'occhiata ai filmati? Se le rispondessi di sì? Se le rispondessi sti cazzi? Suppongo che allora direi questa è proprietà privata E lei non è in veste ufficiale O mi sbaglio?